questo sole, quest'area di mare ragazzi è veramente bello, guardate che meraviglia certo che quest'area da qua ci fa venire un napole ah, scusate ma dovevo farlo guardate questa piccola palla, è veramente bella su una spiaggia, sembra di essere nel deserto non avrei mai tutto però, scusate un attimo questa ci vogliamo, salve e alla prossima l'offa